5, 4, 3, 2, 1, vai, 100, sinistra 2, in, subito, tornante destro sale, 50, chicane, sinistra destra 3, 100, frena forte, tornante destro, in, tornante sinistro scende, stai largo, occhio allo sporco, in, parabolica destra gancia, e destra 3, sale, stai largo, in, subito, sinistra 2, e subito sinistra 3, e destra 4 scende, in, sinistra 2, 100, stai a sinistra, tornante destro, bene, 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 vai, 100, sinistra 2, in, subito, tornante destro sale, 50, chicane, sinistra a destra 3, 100, frena forte, tornante destro, in, tornante sinistro scende, stai largo, in, parabolica destra, aggancia, in, destra 3, sale, stai largo, in, subito, sinistra 2, e subito sinistra 3, e destra 4 scende, in, sinistra 2, 100, stai a sinistra, tornante destro, ok, 100, sinistra 2, e subito, tornante destro sale, 50, chicane, sinistra, destra 3, e, frena forte, tornante destro, in, sinistra 3, scende, stai largo, in, parabolica destra, destra, aggancia, occhio allo scivolo, e destra 3, sale, stai largo, in, subito, sinistra 2, e subito, sinistra 3, e destra 4 scende, in, sinistra 2, 2, 100, stai a sinistra, tornante destro, ok, 100, sinistra 2, in, subito, tornante destro sale, 50, chicane, sinistra, destra 3, 100, frena forte, tornante destro, in, tornante sinistra, scende, stai largo, in, parabolica, destra, aggancia, e, destra 3, sale, stai largo, in, subito, sinistra 2, e, subito, sinistra 3, ok, e, destra 4 scende, in, sinistra 2, 100, stai a sinistra, tornante destro, 100, sinistra 2, in, subito, tornante destra, sale, e, 50, chicane, sinistra, destra 3, 100, frena forte, tornante destro, e, tornante sinistra, scende, stai largo, in, parabolica, destra, aggancia, e, destra 3, sale, stai largo, in, subito, in, subito, sinistra 2, e, subito, sinistra 3, e, destra 4, scende, in, sinistra 2, 100, stai a sinistra, tornante destro, ok, 100, sinistra 2, subito, tornante destra, sale, e, 50, chicane, sinistra, destra, destra 3, 100, frena forte, tornante destro, in, tornante sinistra, scende, stai largo, in, parabolica, destra, aggancia, e, destra 3, sale, stai largo, e, subito, sinistra 2, e, sinistra 3, e, destra 4, scende, e, sinistra 2, 100, stai a sinistra, tornante destro, qua usciamo, eh, destra, sinistra 3, e, sinistra 2, chiude, scende, chiude, scende, chiude, scende, ok, buono, sei giusti, buono, buono, 8, 0, 0, o come prima.